Tutta per me, non so perché, l'ho fatto anche, l'ero scordato, vorremmo la vita senza di te, ma tutto è un po' per questa strada, ora è tutta per me. Ma non vado a te, cioè, l'ultima migliaia, esatto, io lo vedo, io ho sentito, io ho sentito, quindi l'ho liberato esattamente a me, ma praticamente, è tutta per approcciare, esatto, esatto, cioè, oltre alla verità, anche, certo, quindi, poi, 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 Please welcome Forteers and the Match of Wheels This is a large match of the day and we want to welcome Team Latvia! And welcome to Team Shaq, Renner Popley! This is a large match of the day and we're not going to talk to you guys. Grazie a tutti. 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 Oh... Grazie a tutti. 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 ... ... ... ... ... ... ... ... ... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ... ...... ... ...... ... ... ...... ... ...... ...... Grazie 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 In fact the second set Check Start Set start with Martin Pleviz Spike And the answer is Demi Schreiner Asante La luna sigue Esta con te E va la tre André Perosich Put your hands up in the air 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 Karin Schreiner beautiful spike martin and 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 Andrei Peruzic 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 Andrei Peruzic